Negro, ma che succede? Ma che succede? Mi fanno no, negro, devi fare la reaction. Non è, boh, ho ascoltato la prima parte, non sentivo un dissing così, ragazzi, da Fedez e Luis, quindi non lo so, primo dissing a cui faccio la reaction, sono molto contento, cioè molto contento, ma anche se la mia teoria rimane sempre che i dissing sono fatti apposta per un'altra volta pubblicitaria, perché non se lo frega un cazzo di qualcun altro. Poi salta fuori in due giorni, fanno sta roba. E già dopo ci svegliamo con le palle piene di peli e troviamo un album insieme di Lucchi e Salmo. Io vi dico, o va a finire così, o va a finire di là, o va a finire di qua. In tutto questo, o di là o di qua. Metti like, commenta. Sami tuo nero, non commentare, non mettere like, non ha senso. Però dai, parlando seriamente, io non ho ascoltato, cioè i primi li ho ascoltati, ma perché non avevo voglia di fare reaction. Però volevo dirvi un avviso importante, faremo una reaction con il nostro riso e pollo. Pronto lavoro, ma non so se la mangio lavoro, sapete, c'è del bobo, non frega un cazzo. E subito gioco parte 2, quello di Sammo, quindi se esce quello di Lucchè, risponde, se Lucchè risponde scrive nel sotto commento, noi andiamo a reattare, perché andiamo avanti. Tu vuoi fare l'americano, ma sei nato, ve lo dico, sto pezzo si è registrato tipo 5 minuti in Italia. Senta me, non c'è sta niente a fare, Lucchè è napolita. Tu vuoi fare l'America. Questa è l'ultima volta che gli risponde, quindi sicuramente non troveremo più niente di Salmo. Oh signore, che dolore! Guardato come uno dei più grandi stupidi della storia. Stai caldo, ti viene un infarto. Non sei il mio rapper preferito, ti ho scambiato per un altro. Lo so, non ho rispettato i patti. Sai perché io non faccio il fit con gli scarsi? Come te, tutto rifatto con il silicone in faccia. Cioè, scusa se non ho rispettato i patti, ma io non faccio il fit con i rapper scarsi, i rapperini di merda, i rapperini che non hanno le palle, i rapperini che non sbagliano il buco del culo, i rapperini che hanno il pisolo piccolo, i rapperini... No, scherzo, no, non c'è, non andiamo avanti, non aveva senso. Sembra una Kardashian, mentre gioca la roulette, Russia. Cammino sulle stelle, sono Anakin. Tu puoi fare solo le makeover con la gonna, Damianeschi. Per te sono una... Damianeschi, porta la gonna. Penso che chiunque faccia lo stile che faccia lui, per fortuna che non si trucca, boh, pensa che non si trucchi, no? Però a portare gonna, anch'io un giorno vorrei andare in chiesa con la gonna. Però se vado in chiesa con la gonna, tutti mi si mettono a guardare e non vorrei rubare la sera al prete. Croce sul pentacolo, scemo, tu vuoi conservare il vento in un barattolo? Io sono Maradona che palleggia tutto fatto, che con la maratona, con lo scatto. Le tue canzoni d'amore fanno pietà, guarda nei miei occhi, vedi in faccia la realtà. Vuoi fare il figo, ma sei Luca De Riso che fa il rap. Ve l'ho diviso a metà. Per essere una merda devi avere fatto un corso, d'accordo con tua moglie che ti ha chiesto il divorzio. Quindi perché volessi essere pezzo di merda devi fare il corso, signore. A quanto pare le ultime parole di Salmo, pezzo di merda devi fare il corso. Ma la cosa che rimane a un negro come me, perché devi fare il corso per essere... No, sì, è il dissing. Ah, sì, comunque la roba del divorzio l'avevo sentita anch'io su TikTok, perché, andiamo avanti, non so. Io fermo per non dire niente di intelligente, ma già lo sapete. Sei una voce in fondo al corridoio, un corpo morto appeso al nodo scorsoio. Hai chiesto il fit da Vasco, ti ha detto meglio giro in motorino a Napoli col casco. Io non ci casco, ti filtro dai miei Ray-Ban, mi basta un tasto, implodi come il Titan. Giri con i criminali, io spero che ti arrestino e magari che ti uccidi ai domiciliari. Street fashion flashato dai fanali, so che ti hai fatto la liposuzione agli addominali. Sei di plastica. Lucchè si è fatto gli addominali?
No, Andrea c'è calma, poi non si bloccherà il computer ha piani di me. La tua fine è drastica, l'effetto che ti faccio è una paralisi spastica. In Torione dicono sei sfigato, rosicone, Giulietta ha superato, coglione. Tutto che... Ha messo a confronto due rapper che parlano la stessa lingua. Sì, sì, cioè, in modo di dire che... Sì, tipo, il dialetto, perché... In tanti video che il reaction che ho fatto di Jelier ho imparato a dire il suo nome al penultimo reaction che ho fatto è che ogni volta c'è con la traduzione perché per un già sono nero di mio in più devo ascoltare il dialetto cioè capito? Quindi per me è dura però mi piacciono però Jelier ha superato sinceramente tra Lucky e Jelier penso che già abbia studiato più peso di Jelier ma ragazzi come dice sempre mio zio Frank è sempre Frank. Hey bro, dove sei bro? Chiama 1, 2, 3, sono da te bro. Non te la prendere, è così che va. È solo lo stupido gioco del rap. È solo lo stupido gioco del rap. Molto bello, scusa. Iniziata in modo un po' più cazzuto, finita in modo un po' più cazzuta. Perché cazzuto è plurale, cazzuta è singolare, occhio. Non confondete le cose. Come le cose. Se ti è piaciuto, se non ti è piaciuto, se ti è piaciuto, non ti è piaciuto, a me non me ne frega un cazzo. Ci vediamo in un altro video sempre dal vostro nero preferito, nero di quartiere, perché io, a differenza di Spider-Man, non sparo a tele, ma sparo a cagare.